Ciao a tutti ragazzi sono Logolokis Questo video sarà molto difficile a fare Ciao a tutti ragazzi e benvenuti benvenuti Un video delle cubo Lucky Block C'è Franci coso Nico 3005 Ha fatto la scelta giusta nella sua vita Comunque Franci fallo anche te per favore Oddio no è vero che mi dà una morte Perfetto avete già una morte entrambi Ragazzi Ma hai citato? Mi sei tippato? È increativa Ragazzi Siamo sopra dei cubi giganti di Lucky Block Abbiamo dei nuclei Quale è il mio nucleo? Nucleo di Franci Nucleo di Nico Nico spiega il video Ma il tuo video? Eh non c'è che spiega lo spiegano te Dobbiamo spaccare i nuclei avversari Chi lo spacca fa un punto Chi fa più morti fa Chi fa meno morti fa un punto Non ho capito il gioco Spiego io Se spacchi un nucleo avversario Fai un punto Se invece alla fine della partita Fai meno morti un punto E il pvp finale che lo vince fa un punto Chi ha abbiato TikTok? Nico E iniziamo per me Lucky Block Ciao a tutti Ciao a tutti Ma ti punti sono? 4 Ho chiesto la se c'è qualcuno? Scuso io Magari Locke dai Oh l'armatura Oddio Non può staccettare mi raccomando Ho trovato la bedrock Ma se voglio cittare non posso Staccettando Non puoi trovare la bedrock È un gigante È un update L'update La bedrock Ma che bello Mi sta trovando il cane No Cosa ti fa Oh L'Uno Figgono Non sento nulla Io ho trovato un piccolo P C'è Pidocchi No C'è Gerbani Io toghi Scappate La canata Gerbani O tutti Le abani Stai creando un ecosistema Praticamente Non c'è C'è La catena alimentare Raga ho vinto Ho una cetta In pietra Io ho una zappa Heroes Come come L'attaggiatra Ho trovato L'armatura Heroes Oddio Niko sta già citando Secondo me No sta citando Oh diamanti Signore Oddio Non ci voglio credere Cosa Cosa ho trovato Franci Cosa ho trovato Ma comunque Una cosa importante In questo Questi bianchi Uno dei due Positivo L'altro molto negativo Non mi ricordo Quali sono Non mi ricordo L'ho fatto un mese fa Non me ne ricordo Quali sono Non ti è scorretto Franci Ma io non me ne ricordo Ma io non me ne ricordo Però cioè Quando fai la cosa Che devi dirlo Infatti Io faccio un po' I tuoi amici Ma quando è che siete I miei amici Siamo collaboratori Non siamo amici noi No io non ti conosco neanche Non riconosce neanche Con quel termine Perché guarda Sono lì Non so perché sono qui Scusa fai il video Sempre che solo con Loco Non vuoi altre persone Perché Loco è il migliore Scusa Sì è proprio questa No è un po' goccentrico Il ragazzo Perdonalo Perché sono nell'isola di Nico Vabbè ma Loco Già sta barando Ma scusa Ma è un po' entro Tu ho visto un po' Aspetta che Devo trovare a casa Se tu fai così Loco se mi ammazzi Ti giuro che guarda Mi arrabbia un botto No ragazzi Ma che pensi Loco Mi arrabbio Guarda sta cadendo Sta cadendo Sta cadendo Che sta cadendo Mi so che tu Che i cani Lo colochi Ma ancora qua Sei rinato E da metto Sponpoint Che ti ammazzo il cane Sponpoint Fatta Già una pompa Sta citando Un po' Cosa vuol dire Ave solo pompa Ah c'è ti letti Aiuto Ma se eliminassi Prima Loco Sarebbe Un cosa Sbagliata Non puoi eliminarmi Sono immortale Sono letteralmente Immortale Francesco vuole uccidere Sì esatto Ma perché franci Non ha due morti Che franci stava vincendo Perché franci Nella sua isola Che si fa i cavoli suoi Alla gatto aiuto Ma quanto è alto il volume Ah tanto È altissimo il volume Ho trovato lì Rose villager Bravo ti metti un applauso Sai Oddio Mi scambia le cose Di Rose villager Da che notte Io ho due notte Non voglio notte Mettete il giorno Perché pure della notte Franci è morto Che bello Puoi mettere il giorno Nico per favore Allora Puoi mettere il giorno Time Grazie Set Siamo positivi Sono positivi Oddio Che bello Wow È incredibile Pazzesco Emozionante Di più Fatissimo No Franci coso Cosa ha fatto adesso Francesco Aspetta di urlare Che mi spaventi Mi ha buttato nel vuoto Quel suo arco Vero Non è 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 vero Cos'è che hai detto Puoi ripetere per favore Zitto No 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 Uh Bello questo Ma io non ho blocchi Oh ma che bello Io uso la TNT per andare avanti Eh ma Stai attento perché È very pericolous È very Guarda Franci coso E basta Hai visto che ha fatto il ponte verso l'isola giusta L'hai notato A te l'ho detto Che l'ho fatto il ponte giusta Eh sì Vabbè ma anch'io sono bravo a dire queste cose È cinquanta È cinquanta E cinquanta Piacente possibilità Ma sì Ma è del cento Se la crei tu No Ha parato Ma perché si vede verso il medico Cos'è trovato Ma poi muore francesco Ha istinti Ha istinti strambi E non vogliono sapere No forse è meglio che non ne vuoi sapere Francesco Francesco questo si chiara Perché avete tutti Gli archi Non ho nulla Nella mia vita Inutile Come lagga Sta laggando tutto È ragione E questo è un po' Sotto Tutto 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 Non capisco Nulla Voglio Io sono Una cosa Di nuovo Un po' Di armatura No Ma perché a francia Una morte Facciamo così Ma perché nessuno lo pusha Cioè possiamo solo noi stessi Scusa Avevi una morte sola Sulle due Armature Cosa ce ne frega noi Aspettate No C'è un gigante Non voglio morire Non voglio morire Non voglio morire E vabbè Ah che mi scopo Lo slime Che vuoi loco Cosa finì Fatta me Lascia stare Perché Tu hai un arco Lascia E basta C'ho 18 morti Sei invadente Ma se tu nella mia isola Sei fu il diamante Nella mia isola Esplodi Dove vai Sbagliato Scusa C'è esploso Ciao laco Buona fortuna Fammi sapere come ti trovi Con quei compagni di viaggio Il mix è morto Ti prego almeno Non vedo nulla Eh io morto Ci sono stato No Nico è morto Le batte Ne da mia vita Chi ce l'ha Lo zombie Loco dimmi un numero Da 1 a 5 Loco E 4 4 4 Ne vuoi dire un altro Ti va 7 7 Sei sicuro Sì No 1 0 0 0 0 5 6 7 Ne vuoi dire un altro Di cui zero No no basta Basta numeri Cosa stai facendo Eh no è che la vita È un po' sorprendente Nico Francia te Nico Francia da te Francia da te Nico te lo giuro È pacifico Vogliosamente Scambiare col tuo Villager Nico Nico Infame Infame Cosa ci fai lì Di un altro numero E dimmi un altro numero Cosa ci fai lì E sto spaccare il nucleo Che devo fare Ne spacco un altro Poi No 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 Basta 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 Con un nico Dai No Alla Francesco Alla tua Isola Va bene Spacca tutto Francia Spacca tutto Francia Spacca tutto Distrugge Lo completamente E lì Nello Dall'esistenza Deve Esplodere Completamente Con la persona Me ne ha spaccati Tre No Dici Uno Azioni E' un'arcobello Molto bello Cati Tre Esplode Quella Anche Un lachi Anche Un lachi Un lachi Oddio Oni che esplodeva Che bello Non era per quello Lo zio Guarda Mlc Glacce No Non era sbagliato Non l'ho visto Non l'ho visto Non l'ho Peccato Davvero Un peccatissimo Peccatissimo No Ma come Tai Perché Tutti Quell'arco Potente Io No Un beccatissimo Un becco Col becco Anci Loco di Ma perché Se sto attaccando Fancy Tu attacchi me Non è conveniente Nelle due Parti Ma perché se io dico A tu Dcb Abcd Fg H H I E E I Ma loco Ma io mi chiedo Perché tu non capisci niente Cioè se io sto target Vabbè Quello attaccato Da tnt E quanta vita Non lo so cosa è successo Credo che sia successo un bug Un malefatto Un malefatto esatto Perché fischietti Beh l'ho vista L'ho visto l'ender Però non c'è problema Sto già tornando in base A me ti distruggo Faccio qua Dimmi il numero Da uno a uno Oddio Sei originale lo collo Vuoi sapere un numero? Vuoi sapere un numero? Ti stavo difendendo T5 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 Vabbè ragazzi Ti diti i canti Vado da lo collo No E vai Sto attocando Arrivo Arrivo Faccio Tornando Tornando Facci Ma è la cosa Esco cosa Hai visto Tu vuoi Ma poche bellezza Ma la Franci coso Uno Me ne vado Dai Ma che io non puoi Di più Ma che cos'è Questa storia Scusa Ma qua c'è una coalizione Quali Vado al fuoco Quali Loco Ma me ne sto andando Aglia E muori E perché non ci muovi In la tua vita Spiegamelo Ma facciamo Tu un nucleo Scusa E perché tu pusci me Io puscio te In realtà Franci adesso Nel meno 6 Nel meno 7 Nel meno 8 Nel meno 9 Nel meno 10 Nel meno 11 Nel meno 12 Nel meno 2 Franci hai L'occo che ti sta spaccando il nucleo Ti ha spaccato il nucleo Oddio Ma veramente Sì Ma Nicola il tuo momento Distruggilo Distruggilo per sempre Eliminalo Devi eliminarlo Per sempre Per l'esistenza Nicola che è morto Nicola Franci non deve più esistere Ti sai che Nicola è morto Oh va che bello questo La mia morte è bella? No no Ho trovato qualcosa Oh ma tua mamma Loco Guardalo Perché? Mi dici di spaccare Franci cosa Perché lui è la mia isola Nel frattempo Capito? Capito che vita vive Questo ragazzo Che vita vive? È arrivato il mento Da fine di Franci Coso Franci Coso Perché c'è un guider? Ragazzi ho un problema Perché c'è un guider? Ho un problema Ho un problema grave Perché c'è un guider? E perché? Che voglia? La vita senza nucleo Dimmi tu che vita è Oh dove è andato? Oh te l'ho spaccato Oh Nico è andato Manca l'ultimo blocco Nico ti spaccato l'ultimo blocco Ultimo blocco per Nico Ultimo blocco Se è una persona Che non ha Nico ha perso Mi ha distrutto tutto il nucleo Io ho avuto ritegno E non glielo ho spaccato tutto È davvero una persona Cosa Un altro momento adesso A parte che non è vero Ho perso come se muoio Se muoio di nuovo ho perso Ma no No C'è in realtà Non è che hai perso Non è un nucleo Tipo Beddorf E che non fa il punto Di sì Io voglio Voglio il bar Voglio il bar Allora voglio il bar Io Franci coso dove sei che non vedo nulla Dove sei che non vedo nulla Franci da me Franci da me Franci da me Franci da me Spaccati Spaccati Veloce Spaccato Oh io vedo entrambi nuclei Sto vedendo tutto Vedo entrambi raga Vi dico io chi vince Non aspettate Spaccato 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 Mi butti Non mi farà più nulla L'ultimo che rimane in vita adesso L'ultimo che rimane in vita Vince Mi perde Chi perde è eliminato per sempre Da ora in poi Possiamo collaborare un attimo Più tardi va bene Chi perde è eliminato per sempre Chi perde è eliminato per sempre Dai no Franci loco si è tiffato sopra Chi perde è eliminato per sempre Adesso Attacco dall'alto Ma sono morto Franci è morto Ah me la do Tiri tu del guerriero Tiri tu del guerriero Ma non puoi ma stai Ho usato l'enderpearl Che fatto tutto l'enderpearl Si è visitatissimo Ho usato l'enderpearl Ma ti ho buttato del void tre volte Ho usato l'enderpearl Ma è pure un tuo video E si vede anche Ho usato l'enderpearl Tu mi senti vendato Tu cavallo Vattene via Cavallo E vuoi morire la tua vita Ma in realtà Perfiri di no Io sto aspettando tutto Quelle enderpearl Dove hai prese Dall'Akiblo E mori c'è Ma mi stai lasciato delle Ma come fai da morire Ho appena mangiato una melovina Non ho mangiato anch'io Ragazzi grazie Questo vedo ha fatto schifo Ciao a tutti Ha vinto io Ha vinto Nico No ha vinto io Ha vinto Franci vero Hai detto di buon Congratulazioni Franci Ha vinto Franci Congratulazioni Franci Ciao Disconnected from your channel Ciao a tutti ieri